Ciao a tutti ragazzi, sono Candy e benvenuti in questo nuovissimo video di Suspects con i miei amici E te pareva che non dovevo essere un innocente Ok, quindi io potrei farmi proteggere da Steph Perché lui al momento è il poliziotto, come vedete E quindi dovrà investigare nel trovare l'assassino Che non sono io per la cronaca, avete visto? Sono innocente, visto che tutti, non so, alla gente piace accusarmi in continuazione Allora, allora, bella faccia e marci sono qua alla legna Quindi o stanno fingendo di fare una missione o loro sono innocenti Anche perché se stessero fingendo probabilmente avrebbero già fatto un'uccisione Vediamo cosa sta succedendo Oh, il cadavere è trovato? Che è già morto? Brutta notizia ragazzi Chris È morto il più debole del gruppo ragazzi Allora Il fenicottero Signori, sono un poliziotto e ho scoperto che è morto loco Wow, l'avevamo scoperto tutti In tizio, niente Allora, è morto vicino alla piscina Allora, sono abbastanza sicuro che in questo momento il suo corpo sia a terra sdraiato Può essere un inizio importante E fin qua non sono una riga Respira, no, non respira Non respira, non respira Ma è del mestiere questo Ho visto dalla finestra della camera da letto per un mezzo secondo un frame di qualcuno che era lì nell'angolo Quindi potrebbe esserci una bomba in alto o a sinistra nella solita tecnica di Steph Ok Quindi ho un po' di dubbi Però schifo Ma non è che gli impostori sono guerra e bella faccia Cioè, stai accusando il poliziotto? No, no, io sto dicendo che Se Buddy muore al prossimo round sappiamo cos'è successo Esatto No, così No, no, hanno provato Sappiamo tutto Il poliziotto è innocente Addio, Buddy Nessuno è stato espulso Io mi sospetti sinceramente ce li ho su Steph Perché Faceva un po' troppo il malandrino Al momento sono sicuro soltanto di Marci e bella faccia Secondo me loro non sono Seguiamo bella faccia Ora sicuro lui avrà paura che sono io il killer Io lo sto soltanto seguendo Voglio soltanto vedere cosa sta facendo Però sono sicuro che mi accuserà ora Guarda, per forza Sistemiamo le luci Guardalo, guardalo Che sta facendo Ora insegue lui me? Cos'è? Si sono capovolti i ruoli? Salve poliziotto Perché è andato a sistemare le luci Le abbiamo già sistemate noi Le bombe esploderanno No, no, no Devo andare a disinnescare la bomba Chi le ha piazzate? Allora, disinnesca Quindi è Blu Viola Verde Arancione Fatto Cadavere trovato Guarda caso Marci e bella faccia Sono morti Entrambi Ma che cavolo dici? Devo dirvi due informazioni importanti Sono morti bella faccia e Marci Ok Grazie signor poliziotto Ma io ho già votato Signor poliziotto Ma si vuole svegliare Vaddi chi è votato? Qualcosa la vogliamo fare oggi? No, no, no Io ero in giardino a disinnescare la bomba E ho visto che tu sei arrivato dopo Che già l'avevo disinnescata Ma io non so Di chi ci fidiamo signor poliziotto? Signori Il detective si affida alla scienza Quando studia chi è l'impostore Quindi vi voglio dire che non ho idea di chi sia Votiamo totalmente a caso Ma tu sei inutile come Va bene Io non ho fatto il suo Raga è Vaddi Ma che inutile sto poliziotto Oppure Fere Sono abbastanza sicuro che Vaddi è innocente Ma no Mi siete fatti fregare Vi siete fatti fregare Non ci credo No, ve lo giuro non sono io Ah Vaddi E Vaddi No Raga non è fatti Esattamente No No Sapevo io che c'era Fere di fianco al corpo di Vado Vaddi Sei inutile Ma che cavolo fai? Digi Hai fatto perdere la partita a tutti Oh forza miseria Signori mi licenzio Menomale Una buona notizia Io ho visto Fere lì di fianco Ho detto perché non lo starei portando Però ho detto no vabbè Di solito Fere è molto più antisgamo E quindi hai votato me? Cioè Tu hai visto Fere di fronte a un corpo E tu voti me Perché io ho votato da là Io l'ho ucciso Me ne sono andate Poi sono ritornate E siamo arrivati nello stesso momento Potrebbe essere arrivata nello stesso momento Esatto Tu sei un poliziotto inutile Steph E poi si Eh con Steph Col poliziotto Ok fantastico Quindi Steph mi potrà spalleggiare Però Io sono sicuro che lui non mi spalleggerà Quindi devo cercare di tradirlo ragazzi Devo cercare di tradire Steph Sto facendo finta di fare delle missioni Non appena resterò da solo Con qualcuno Allora poi Potrò tradirlo E ucciderlo Oh Locco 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 Fingiamo di fare anche la missione Dell'accendino Ok l'ho fatta Andiamo da loco Qua ci abbiamo una bella botola E loco tra un secondo sarà Morto Poverino Ok devo entrare nella botola Usa la botola Bene Non mi ha visto nessuno credo Esci dalla botola Non mi ha visto nessuno Non mi ha visto nessuno Siamo safe Ok prima uccisione fatta Bella faccia dove sta andando Qua c'è Buddy Buddy tra 15 secondi morirà Quindi Spero per lui ragazzi Che vada da qualche altra parte Vieni qua Buddy Vieni a riparare la doccia Oh Hanno trovato il cadavere Ok Ho trovato un cadavere Io per un attimo pensavo che Kendall volesse la sua vendetta della partita di prima No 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 Io non mi vendi Allora Vai Fere Dicaci Sono andata nella cameretta dove ci sono i comodini Dovevo fare la missione lì Ho trovato guerra morto lì di fronte Di fronte al comodino Ragazzi ho scoperto che guerra è morto nella cameretta Ok Il loco dove è morto Che polizio ti è morto Signor Steph Allora il loco è morto In una zona Che comprende Tutta la villa e il giardino In un punto non identificato Quindi ovunque Chi andrà con me in giardino Anch'io posso dire che Buddy era safe No è schifo ragazzi Dove eravate in giardino scusate Io stavo andando alle docce Ragazzi non ho idea Quindi Ok Io questa volta voto Fere Allora è uno tra Bella Faccia e Steph E Fere Tra Bella Faccia e Fere Perché Perché Guardate Vado e mi perdete Ma guarda che coniglietto carino Ma perché votarlo Sono carino Non sono io Non fidarti Non fidarti le apparenze No Mai fidarti dei conigli ragazzi Io non mi fido Poverino L'abbiamo azzeccato? No Siete degli impecilli Ragazzi Chiamatela Emergenza Subito Dobbiamo uccidere immediatamente qualcuno Ok qua c'è Buddy Buddy ha capito tutto Buddy ha capito tutto 5 4 3 2 Uno deve morire Devi morire Sì È stato veramente triste questa cosa Ho inseguito Buddy per un'ora Io continuo Fai conto che tutto questo video sto gridando io Perché Buddy sudava Mi vuole uccidere Kendall È colpa sua Eh ma nessuno ti sentiva Ragazzi io non me l'aspettavo Povero guerra ragazzi Povero loco Che è stato il primo a morire Ma loco è abituato Non ti preoccupare Facciamo giocare il povero loco Non ci credo di nuovo No non è possibile Sicuramente anche Steph si sta ammazzando dalle risate Siamo di nuovo gli stessi killer della scorsa partita Ok bella faccia è il primo a morire Andiamo a fare una task finta Cerco di non farmi vedere da nessuno Vediamo se trovo qualcuno qua nei paraggi Qualcuno verrà sicuramente alle docce Non ci posso credere Bella faccia nel frattempo ancora è smutato Bella faccia sei smutato Ok non è ancora venuto nessuno Steph no Steph io non voglio te Non mi servi tu Steph Qua non posso uccidere perché sicuramente troppa gente si radunerà lì Per andare a sistemare le luci Devo andare Oh ecco bella faccia Dov'è andato? È andato su? Loco no non posso uccidere di nuovo loco C'è qualcuno qua c'è Buddy No io voglio uscire in bella faccia Ok Buddy si sta andando a incastrare da solo Qua c'è la guerra così posso accusare guerra Addio Buddy Raga ho visto guerra uscire dalla stanza e c'era Buddy morto Guerra cosa ci dici? Era la stanza vicino al centro in alto a destra Che non sono io? Ti dico che non sono io Ma è successo davvero? Eh sì Allora la stanza iniziale a destra e poi la prima Tutta colpa vostra Io non ho visto il cadavere forse avevo la mappa grande aperta Non lo so io ti ho visto uscire da quella stanza e ho trovato il suo cadavere per terra Ok Ah vabbè se volete votatemi ma io sono Poliziotto Steph Sono state accese le bombe Ah E io sono davanti a una bomba Quindi cerchiamo di stare attenti alle bombe ragazzi Perché le bombe esplodono non so se lo sapete Io ragazzi ho trovato stato where? Ho trovato stato Kendall Ok io invece non mi fido Come non ti fidi? No non mi fido Va bene Io ti ricordo che l'ultima volta non ci sono fidati di Kendall E infatti avete perso Quasi quasi però se non sono io e mi uccidete appunto forse Kendall Io ti ho visto solo passare da là Non potete ora girare la pizzata Allora sono le guerre di Kendall ragazzi È lui tanto No No ok raga No dai No Kendall io non mi fido più di te Molto bene molto bene Adesso hanno dei sentimenti contrastanti Non sanno se fidarsi o meno Potrebbe essere stato un errore innocente Oppure ho tradito semplicemente guerra Emergenza ok Ragazzi io non ci sto Perché? Io non ci sto è morto guerra per nulla Sì io Vabbè ma che scusa Ma come per nulla Aspetta passava davanti a un corpo Davanti a un corpo e l'ho votato Tanto lo seguiamo tutti che di nuovo Steph Kendall Solamente che tu hai tradito un tuo amico No no ragazzi Non votate Kendall Non mi convince Io sono passato davanti a bella faccia Io sono passato davanti a bella faccia Eravamo insieme io bella faccia poco fa Avrei potuto ucciderlo Anche Steph e Kendall mi avrebbero potuto uccidere Nella prima partita Steph e Fer erano insieme Quindi mi puzzano Però si potevano uccidere O magari sono insieme Stanno tramando qualcosa No state viaggiando Non saprere Raga Io personalmente mi astengo Poi fate quello che volete Sì mi astengo anche io Io ho visto guerra passare da là Non mi potete accusare per questo Io ho voto chi accusa invece Beh vabbè Ok allora sono fuori Ah Fer che si aggiunge Ma chi mi vuole Assessione bella faccia Kendall ragazzi Beh Interessante Interessante Ok Steph sta provando a tradirmi Manda Steph smettila di tradirmi Ho capito che tu vuoi vincere la partita E per farlo mi tradiresti Ma non è così che funziona Dobbiamo vincere entrambi Allora Quindi La prossima a morire non può essere Fer Perché Fer ormai è indiziata Fer la dobbiamo lasciare in vita Dobbiamo uccidere Bella faccia O Marci Marci ha tanti sospetti su di me Ecco Marci Perfetto Marci Mi dispiace Ma sei morto Molto bene E adesso Svigniamocela Andiamo via No ragazzi E' finita E' finita La vinciamo Yosef Continuiamo nella botola Oh mamma mia Che paura Steph Non ci posso credere Quando ho trovato il cadavere Vabbè Dai Allora L'ho trovato tutto a sinistra Non so qual è la stanza C'erano dei libri Ok Ok Pesante questa morte di Marci Marci ha parlato tanto Allora io dico solo Steph e Fere Io dico solo questo Allora io non avrei avuto Marci era l'unico che mi difendeva Io Loco e Kendall non li ho visti ragazzi Scusami era tutto a sinistra Tutto a sinistra Io ero alle telecamere E ho visto Loco Anch'io ero da tutta altra parte Io e Loco non possiamo essere Io stavo facendo delle missioni A tutta la destra Io ero vicino alla macchina Mi ho visto sia Fere che Steph Eh Kendall e Loco puzzano Io mi sono lavato C'era pure Bella Faccia Cioè che senso avrebbe Ti avrei ucciso Eravamo soli Raga io perché avrei dovuto uccidere Marci Se ero l'unico che mi difendeva Hai fatto bella Pasqua Sì E' il più probabile a livello di zona della mappa Ragazzi E' il più probabile Ragazzi ci stiamo scherzando Allora Ragazzi Io Anche Kendall Io vi voglio chiedere Un povero coniglio Non è colpa mia Ma è colpa del gioco Ok No ma chi è Io non ho più parole Io non ho veramente parole Mastermind Proprio un infame Abbiamo fatto anche un sacco di zone insieme Quindi non sospettavo di lui Io non ho inciso nessuno Io non ho inciso nessuno Perché era sempre vicino a me Ha fatto due kill Kendall E gli altri due eliminati di voti Quindi è andata così ragazzi Bene Va bene A cosa ci serve il poliziotto oggi Impostore innocente Quando ho visto che eravamo di nuovo noi due Sono impazzito Io ho riso Marchi scusa E chi altra è che ho votato Guerra scusa Ciao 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 Ciao